Ciao a tutte e benvenute nel canale di Design e Creations e ben ritrovati per coloro che seguono già il canale da un po'. In realtà per chi mi segue sa che io è da un po' che non pubblico, poi settimana prossima vi racconterò insomma un po' la storia del perché sono sparita in questi mesi. Ad ogni modo ci ritroviamo quasi a Pasqua, praticamente la prossima festività è Pasqua e sto iniziando a preparare un piccolo progetto molto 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 facile che è una tovaglietta americana. Questa qua la devo ancora sferrare, l'ho appena terminata, ho fatto la prova, molto semplice e per questo adesso ve lo voglio far vedere come si realizza. È veramente di un'estremità proprio facile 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 e ho voluto iniziare proprio da un qualcosa di molto semplice. Quindi prendiamo un fondo, io ho preso un fondo bianco che è il fondo più semplice, ma potete scegliere tranquillamente il colore che più preferite. Io avendo delle fantasie, soffe e fantasia, ho preferito utilizzare una base totalmente a tinta unica, di modo tale che poi ci potevo mettere il coniglietto, questo qui, a colori. Allora, come prima cosa dobbiamo iniziare a prepararci 2 pezzi di stoffa bianco, cioè bianco insomma o sempre il colore che preferite, di cotone, nella misura, vi dico subito, che è 50 centimetri, 50 centimetri per 35 centimetri. Questa qui, se vedete nel mio canale, trovate già una tovaglietta americana, quindi sono le stesse misure. Voi una volta che le avete realizzato il cartamodello, vi conviene praticamente conservarlo e metterlo in un fascicolo, di cataloghi, insomma. Poi un po' più in là vi farò vedere anche quest'altra cosa. Allora, quindi ci prepariamo 2 pezzi di rettangoli. Io li ho già tagliati, in realtà devo tagliare soltanto la parte superiore, che adesso taglierò con voi. Quindi se voi fate già questo passaggio, vi anticipate e praticamente velocizzate di tanto il lavoro. Ad ogni modo, diciamo che per una tovaglietta così molto semplice ci vogliono veramente meno di 30 minuti per poterla realizzare. Eccoci qua. Quindi, una volta che abbiamo i nostri 2 pezzi di stoffa, ci togliamo il cartamodello e lo andiamo a mettere da parte. Vediamo qui. Con Pasqua vi annuncio che proverò a fare qualche altro lavoretto di Pasqua, poi passeremo ad altro tipo di progetto che è tutto collegato alla notizia, insomma alla storia che vi racconterò. Allora, togliamo il cartamodello. Come vedete io ho scritto proprio sopra carta modello, questo qua l'ho già realizzato, quindi me lo conservo. Scusate. E adesso procedo con il coniglietto. Dobbiamo fare il coniglietto. Io ho già ovviamente tagliato il mio quadrato e sopra ci ho appoggiato il coniglietto, il cartamodello del coniglietto. Questo qui probabilmente io ve l'ho già allegato in qualche altro video tutorial, ad ogni modo ve lo posso riallegare senza problemi. Abbiamo qui 2 scelte, o lo andiamo a ricalcare e poi lo andiamo a ritagliare, oppure ritagliamo direttamente dalla forma. In questo momento, per velocizzare il tutto, io lo vado direttamente a tagliare, facendo attenzione ovviamente a non tagliare il cartamodello. Diciamo che la linea più pulita sarebbe quella di andarlo a contornare, staccare il cartamodello e ritagliare, e anche perché è più facile andare a fare questa procedura di taglio. Però voglio fare una cosa molto molto veloce e quindi procedo in tal modo. Fate attenzione alle curvature. Voi invece spero che proceda tutto bene, spero che ci vedremo quanto prima in maniera molto più volte, insomma, che ci vediamo più spesso. Questo lo so che dipende da me. E ricominciamo nuovamente con i nostri progettini. Per di più ho diverso tipo di stoffa, quindi abbiamo veramente una serie di progetti che possiamo cominciare a realizzare e a
imparare sempre delle cose nuove. Eccoci qua. Abbiamo ritagliato il nostro coniglietto. Andiamo a smussare le cose non tagliate proprio benissimo. Perciò vi dicevo che la linea più pulita è quella di andare a ricalcare il progetto e poi andarlo a ritagliare. Ok. A questo punto possiamo togliere gli spilli dal cartamodello, mettere anch'esso da parte e abbiamo la forma del coniglietto. Adesso andiamo a riprendere il nostro pezzo di rettangolo. In realtà ce ne serve uno solo, ci serve quello dove andremo ad appoggiare il coniglietto. Nel vostro caso, qualora sceglieste due tinte diverse, perché potete anche scegliere un fondo di un colore e la parte di sopra di un altro colore, ricordatevi che questo lavoro va fatto sulla parte superiore di dove andate praticamente ad appoggiare successivamente il piatto, la tazza, che diventa poi la tovaglietta americana. Quindi in questo caso a me è bianco su bianco, quindi io utilizzo qualsiasi tipo di pezzo e lo vado ad appoggiare. Allora, diciamo che io vado un po' ad occhio. Considerate che dovete comunque lasciare 1 centimetro per la cucitura dal bordo tutti i lati e poi dopo dobbiamo andare a risvoltare. Quindi qui lasciate sempre un 3 o 4 centimetri, forse anche 5 centimetri, di modo tale che avete lo spazio necessario e il coniglietto non vada molto sotto quando poi andiamo a risvoltare il lavoro. Vi faccio vedere. Vedete? Io mettendolo un po' più in alto, il coniglietto non è andato qui giù, ma ha lo spazio abbondante per essere sistemato in maniera molto pulita. Quindi una volta che abbiamo trovato la nostra posizione, andiamo a rimettere gli spilli e a fissare il coniglietto. Abbiamo fissato il coniglietto. Adesso andiamo a macchina per cucire, mettiamo il punto zig zag, vi faccio vedere sempre da questo qui, vedete ho utilizzato il punto zig zag, utilizziamo il punto zig zag e andiamo a fermare il coniglietto. Ci rivediamo tra un attimo. Eccoci qua, abbiamo applicato il nostro coniglietto sulla nostra tovaglietta. Adesso cosa dobbiamo fare? Dobbiamo semplicemente andare ad applicare l'altra tovaglietta sopra. Quindi con il diritto rivolto verso di noi prendiamo l'altro pezzo di rettangolo e lo andiamo ad appoggiare sopra. Facciamo combaciare tutti i bordi, spigliamo, quindi fissiamo. Vi ricordo che nella parte inferiore dobbiamo lasciare un 10 cm di apertura. Quindi per ricordarci, durante la fase di cucitura, io gli spilli li metto in maniera dritta. Di modo tale che mi ricordo che questa parte qui deve rimanere aperta. Per una cucitura migliore partiamo proprio dal basso, dalla prima parte dove può restare aperta. Quindi facciamo un punto di apertura e chiusura e proseguiamo con un punto dritto a 1 centimetro dal bordo su tutto il lato. Arriviamo a quest'altro lato e facciamo un punto anche qui di apertura e chiusura di modo tale che poi resterà questa parte aperta. Ci vediamo tra un attimo. Eccoci qua.
abbiamo eseguito la nostra cucitura tutto intorno. Vedete? La parte che abbiamo applicato il coniglietto all'interno. Adesso andiamo a fare la nostra pulizia, perché chi mi segue sa che è una cosa a cui tengo tantissimo, la pulizia del lavoro, perché la differenza tra un lavoro e un lavoro ben fatto sta nei dettagli, e questo non l'ho detto io, ma è un dato di fatto. Io l'ho soltanto potuto constatare ed è proprio così. Motivo per il quale, anche se vedete un lavoro malconcio e un lavoro stirato, ha tutto un altro effetto. Infatti per questo vi dicevo, l'altro lo devo stirare, perché ho fatto questo lavoro in maniera molto repentina stasera. Stasera vi ho dato il buongiorno, ma in realtà lo sto facendo che è sera. Il video andrà in onda domani di mattina, cioè quindi voi lo vedrete di mattina. Allora, andiamo a fare il nostro taglio, facendo attenzione a non andare molto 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 sotto la cucitura, altrimenti poi dopo rischiamo di scucire tutto quanto. Ai nostri angoli andiamo a fare la diagonale. Adesso che abbiamo fatto la nostra pulizia, come vedete, questa parte qui, come vi dicevo, l'ho lasciata aperta, quindi ci aiutiamo con le mani e andiamo a risvoltare il nostro lavoro. Diciamo che nel nostro caso, visto che stiamo utilizzando della stoffa, semplicemente Alexa stop, ho dimenticato di staccare Alexa, girare è davvero molto facile. Okay. Ora che abbiamo girato dobbiamo andare a sistemare gli angoli, quindi sempre con le mani ci aiutiamo e spingiamo gli angoli all'esterno. Ragazzi, praticamente il lavoro è quasi terminato, veramente è un lavoro di una rapidità pazzesca. Come vedete, adesso abbiamo questa parte aperta. Uniamo anche qui le estremità, andiamo a spillare e dopo questo passaggio non ci resta altro che andare a fare il contorno del nostro lavoro. Quindi sempre a punto dritto, a meno di un centimetro dal bordo, proprio bordo bordo, andiamo a fare una ribattitura di modo tale che si va a chiudere anche questa parte qui. Partiamo però dalla punta e facciamo tutto il contorno. Ci vediamo tra un attimo. Eccoci qua, tanto ho chiuso anche la macchina per cucire perché non ci serve più. Abbiamo fatto la nostra ribattitura finale, come vedete, bello pulito pulito. Andiamo a tagliare i fili in eccesso. Anche qui. E la nostra tovaglietta è praticamente finita. Quanto tempo ci abbiamo messo? E quanto è stato difficile? Non mi sembra che sia stato nulla di complicato. Ecco le nostre tovagliette, una e due. Teoricamente ci dovrebbe andare anche il pallino qui proprio del coniglietto, no? La codina, però non la vado a mettere perché comunque l'andrei ad incollare. In ogni modo, questo è un tessuto tranquillamente lavabile, quindi si staccherebbe e sarebbe ben inutile. Quindi queste sono le nostre tovagliette pasquali e ci vediamo al prossimo video tutorial. Queste qua ovviamente vanno stirate in modo tale che sono belle presentabili e sono molto più belle. Ci vediamo prossimamente. Ciao!